Il Covid ha messo a nudo tutte le pecche e le criticità della sanità e dell'assistenza territoriale in Veneto, ma ora, grazie ai fondi del Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza e agli standard dettati dal decreto ministeriale 77 dello scorso 23 giugno, la rivoluzione del sistema sociosanitario territoriale è possibile e attuabile in modo concreto ed efficace. Per raggiungere lo scopo, infatti, in Veneto ci sono circa 316 milioni di euro destinati appunto ai progetti dedicati ai servizi di prossimità, dall'assistenza domiciliare alle case di comunità, dai medici di medicina generale alla presa in carico degli anziani non autosufficienti. E così, proprio di fronte ad un'opportunità che il Veneto deve sfruttare al meglio, i sindacati dei pensionati di CGIL, CISL e UIL chiamano a rapporto la Regione affinché nella programmazione e nella realizzazione dei progetti vengano coinvolte in pieno le parti sociali. Per quanto riguarda l'assistenza sanitaria in Veneto, il Covid ha fatto emergere molte situazioni di criticità e di difficoltà. Parliamo del ritardo delle liste di attesa nella sanità, parliamo della carenza dei medici, carenza di personale, e quindi nel momento in cui io vado a rimettere insieme un sistema, un assetto territoriale di sanità, non posso non tenere conto di questo, ed è questo che ci chiedono i pensionati di rappresentare. Noi chiediamo all'assessore di convocarci, di essere attori in quel tavolo con le nostre proposte, perché siamo consapevoli delle sofferenze di tutte le persone anziane e anche no. Purtroppo quello che noi vediamo sulle prime scelte che ha fatto la Regione non ci soddisfano e ci preoccupano molto, quindi noi vorremmo confrontarci con la Regione perché ci sia una distribuzione più equa della collocazione delle case di riposo, delle case di comunità e degli ospedali di comunità, che non è distribuita equamente nel territorio, non risponde ai bisogni delle persone anziane, non risponde ai bisogni dei cittadini, e noi chiediamo anche alla Regione che si impegni fortemente per rafforzare la sanità pubblica, perché vediamo con preoccupazione una strisciante privatizzazione dei servizi e non vorremmo che lasciare dei territori scoperti favorisca poi l'insediamento dei privati, che a questo punto danno le risposte che non dà la Regione. La non autosufficienza non è solo un tema che riguarda gli anziani, è un tema che riguarda tutti, per cui deve essere finanziata, deve essere pubblica, deve rispettare insomma i criteri di una sanità pubblica e universale. Molto spesso, lo sappiamo tutti perché tutti abbiamo avuto a che fare con il problema della non autosufficienza, le famiglie si trovano completamente disorientate.